Ciao Oh my god Oh Shinderu Come stai? Dai Ciro Cazzo Ciro Più attivo come stai cazzo Siamo pronti a prendere una marea di cazzo? O non lo prendiamo il cazzo oggi? Dipende chi troviamo dici? Dipende dall'RNG Oh yeah baby Metti dps In sta picca dps In sta picca dps Prendi subito il dps e stiamo zitto Hello Oh my goodness Vado io vado io Shiro se vuoi Oh yeah è ritornato il disagio Shiro lo senti? No C'è la trappola Urco 2 Quello era close Ah Ah si Eh va bene così Inizia Beh l'ho fatto On the right Dici nella casa Vai l'ho fatto Eh lo so Non potevo fare niente Oh yeah baby Ultò Siamo inizia Abbiamo la simmetria di a Simmetria behind us Dai Shiro che si vola Ti stai divertendo Shiro? È un sogno ragazzi Lo so che è un sogno Oh ma Log è qua dietro? Minchia Shiro come cazzo sei andato violento? Stai con lo scudo up che Mamma mia gliel'ho torrito Vado aggro? No ma non posso andare Non posso andare Sono andati loro Sono andati loro Stanno tutti qua a destra Ci sarei andato volentieri ma ci stanno loro Stanno sul lato destro Cosa mi ha preso? Ma mi ha tirato una bomba Junkrat da dove? We kill the mercy We kill the mercy Cosa? Ma l'hai visto? Hai visto dove era Log? Ok Junkrat da dove? Sì Un nice ru C'era Widow main Sì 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 Dovevo andare high ground Ho sbagliato Dietro dietro C'era indietro Rain Saloon Rain Saloon Ok ok Oh Razzaria mi ha parato la shatter Ho notato Ciro è tornato con mouse 2 Arrivo Sto per piccare Widow main Guarda io la Widow la posso fare se We need to jump on them Just throw the graviton and go Diva Grava and go Diva I can use my Sto per spaccare tutti Mi stanno pushando avanti nella base Eh no Mi stanno Ci hanno chiuso Non capisco perché sto tizio C'ha simmetra Ma cos'è Battle of simmetra Ma cos'è battle of simmetra? Vedi non si può giocare Sono così game Ma c'è questo c'ha simmetra Sì sì ma Ma sono belli sti game E che cazzo è Sì simmetra Dosentile Prende il Prende il No way Nice rest Fatto Non ho vita Eh lo so Lo dovevo uccidere però Bongo Che cazzo è Bongo Che cazzo è Bongo Che cazzo ne trocato sei Bongo No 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 Ma c'è il mio one shot Ho la ulti Grande Grande Sì, mi ha il mio, mi ha il mio Oh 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 Please Sì, aspettate, non era qui Il TP è la parte lì Il TP è la parte lì Il posizionamento Maki, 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 Maki Fatta Sare, sale, sale, sale Mami, io non ho vita Mercia, mercia Si, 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 si Se mi curano, magari Posso essere più utile Ah Sì, il Maki è riuscita Il Maki è riuscita Il Maki è riuscita Non si concentra Non si concentra Il Maki è riuscita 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 Lo fai tu? Grande Ciro Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Che cazzo